Cara mamma che sei vicina, dalla sera alla mattina, col tuo cuore è tanto grande, sei la cosa più importante. Ho preparato una sorpresa per te, che sei lo spettacolo più bello che c'è. Sei luminosa come una stella, belle regine, sei la più bella. Ti mando tanti abbracci e tanto amore, ti porto sempre nel mio cuore. Tanti auguri super mamma! Tanti auguri super mamma!